eccoci qua allora al premio gil del lupo prova di apertura del convegno quattro anni a confronto sul miglio in salchigente lo insette al via dopo il forfè di urania us sei in prima fila uno in seconda al numero uno umberti de ban sandro muscolini al 2 ubi maio refi matteo zaccherini al 3 unica che è antonio vitiello al 4 ancol madiva stefano manzone al 5 urucai antonio simioli al 7 uva di casei e velio storti in seconda al numero 8 uro di azzurra giovanni manzone prende gradualmente velocità alla macchina e in partenza se la giocano ubi maio refi e unica chei con unica chei che insiste ubi maio sembra intenzionata a dare strada ma ci vuole un attimo di tempo per riprendere in mano e far sfilare unica chei antonio simioli a spalle indietro per cercare di moderare gli ardori della femmina i 200 vanno via in 13 8 tre lunghezze di vantaggio per unica chei subi maio refi terza posizione allo steccato per umberti de ban poi ancol madiba j bay urucai che risale all'esterno ancora uro di azzurra uva di casei 29 secco per i primi 400 metri e ora il passaggio ai 600 in 44 scarsi e di calmarsi unica chei non ne vuol sapere ci prova antonio vitiello a tranquillizzarla ma ha preso la mano la cavalla 800 in 59 3 unica staccata al comando sulla retta opposta alle tribune a capeggiare gruppo delle degli inseguitori e sempre ubi maio refi a largo risale uruk ai poi lungo lo steccato umberti de ban e gli altri ancora più lontani siamo all'imbocco della curva conclusiva unica chei che sbaglia improvvisamente e allora sbaglia anche urucai e così ubi maio refi si ritrova in vantaggio scatta la squalifica per urucai così come per unica chei ubi maio al comando umberti de ban che sposta dalla sua scia poi più indietro uro di azzurra e uva di casei umberti de attacca ubi maio sono tutte e due un po stanchine ubi maio era la corda umberti de che attacca il palo si avvicina ubi maio un verti de sul palo ubi maio ancora una lunghezza scarsa su un verti de attacca il palo ubi maio ancora una lunghezza scarsa su un verti di attacca il palo ubi maio grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti